Beppe, ma io non ti permetto di offendere così i nostri ospiti, eh? Fuori dalle balle, sei licenziato, forza! Ma come licenziato? Io non ci dormo la notte, ma ditemi, che cos'è sto drosone? Che cos'è questo drosone? Non so, forse magari è proprio per questo che l'arbitro non ha fischiato, ma scusami perché mi hanno appena detto che ci ha raggiunto ai nostri microfoni Skriknir. Bella cetta. Ciao Skriknir, sono Massimo. Ciao Matteo. Anche stasera una prestazione a dir poco perfetta, eh? Sei soddisfatto o avresti voluto anche segnare, visto che ti abbiamo visto cercare il gol con insistenza? Oh, gol è budino. Ma soddisfatto di funiglie mamatorini e due batto in sormano il futangione. Parole che dimostrano non solo una certa maturità, ma anche un italiano che migliora partita dopo partita. Oh, italiano è putuso, ma partita è gotoia. E momento prezzolinati, ma quello che cusce motoranca e drosone. Grazie Skriknir e complimenti ancora per tutto. Buonanotte a tutti. Grazie. E di cosa? Per colpa tua e del tuo drosone ho perso il lavoro. Mia moglie mi ha buttato fuori di casa, mi ha lasciato, ho perso tutto, per colpa tua. Stai calmo, non ti fomentare. Sai che non si capisce una minchia quando parli, lo sai? Oh, vabbè, calmate, non fa cazzate. Non ti intromettere, Gianni. Io farei esperienze con lingua italiana. Se questo è italiano, io sono Leonardo DiCaprio. E come puoi vedere, io non sono Leonardo DiCaprio. Io solo una cosa voglio sapere da te. Cosa significa drosone? Oh, drosone, cos'è? Dimmelo, finisce male, lo giuro. Oh, calma, di bene. Tu ricordi la nostra prima intervista? Certo che mi ricordo la nostra prima intervista. E chi se ne scorda? Tu ricordi quando io ho detto drosone? Quando hai detto drosone? Cantiare drosone? Sì, è drosone, bravo! Tu hai detto bravo e io pensavo che per loro esistevi. Aspetta, tu mi stai dicendo che drosone in italiano non significa niente? E se non sai tu chi sei italiano, devo sapere io, eh? Quindi tu mi stai dicendo che drosone... Oh, beh, calma, prego. Io ti amo. No, anzi no, non ci vado in galera. Mi limiterò a stroncarti la carriera. Ma perché? Dammi la caviglia. Gianni, passami il martello. Vabbè, ma dammi la caviglia. Dammi la caviglia. Brutto drosone! Dammi la caviglia!